Coraline Jones Sognava sempre di trovare un mondo migliore Un mondo più eccitante di questo Ma mai avrebbe immaginato Di scoprirlo Nella sua stessa casa Un mondo parallelo Ti stavamo aspettando, Coraline Dove i genitori sono sempre allegri Che bel giardino hai! Sei stato tu a farlo E tutto è così bello Che si dice, piccola? Che non può essere vero Mamma! Sei giusto in tempo per la cena, cara Tu non sei mia madre Mia madre non ha quei... B-b-b-bottoni? Ti piacciono? Io sono la tua altra madre sciocca Forse pensi che questo mondo sia un sogno che sia vera Il mio nome! Ma ti sbagli? Ti piace molto tu, vero Coraline? Puoi rimanere per sempre Dobbiamo soltanto fare una piccola cosa Il nero è tradizionale È padrona di un mondo dove tutto è più bello Ma è solo una trappola Uscirai di qua quando diventerai una figlia adorabile Henry Selick, il regista di Nightmare Before Christmas Vi presenta un mondo di immaginifica immaginazione Sinistri segreti Voi chi siete? Sei in gravissimo pericolo E rivelatorie rivelazioni Devo ancora trovare i miei genitori Per liberarli Quest'anno l'avventura bussa alla porta Ciu-ciu Ma ci sono porte Che non andrebbero aperte Non sono morta! Coraline e la porta magica Scritto per lo schermo e diretto da Henry Selick